Adesso resto sola. Sei bella e potente, mi spronava il mio ultimo uomo dal fondo della sua morale. Lontano e in fondo alla mia dimorale, gorgheggiavo la mia storia politica e industriale. E dire che già mi spuntava un fiore a due corolle, il successo e il fallimento. Pochi dipendenti miei hanno preso la liquidazione. Luci della politica, ombre di amicizie importanti, il mio avvocato scardinò molte denunce, fino a che la mia immoralità inondò la tenera onestà del mio partito. Una sera, una telefonata stanca ma forte mi impose di spiegare la mia vita in Parlamento. Da subito un livore mi divorò l'anima spietato. Nessun aiuto dal mio effimero avvocato, nessun affetto doveroso. E adesso resto sola nella paura di me stessa.